La gioventù è più vivace La gioventù che si infugge tuttavia Mamma mia, non cominciamo con i sonetti Vediamo il problema più realisticamente La gioventù va considerata per quella che è Ma caro Renato, quello che dici non significa proprio un bel niente Benedetti figlioli, la vita è complicata a tutta l'età Ma questo è vero Sì, d'accordo anche Claudine Io sono del parere che i giovani vanno visti nella loro totalità In casa vostra non vi comportereste mai così, vero? E allora perché quando andate nei prati o nei boschi vi comportate così? Ma i boschi e i prati sono casa vostra, lo capite o no? Il verde è tuo, difendilo